Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Andrò a vederla un lì A c'è, a c'è, a c'è Andrò a vederla un lì Adesso cantiamo Nostra e signora mi chiedetevi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Andrò a vederla un lì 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 Вам, When you are the people, You are the people who live in the area, Yah, You are the people of the region. Are you of the people of the world? Do they have the people of the world? Or is it, it gets the people of the world? L'opera del donna, andesana sin malità, un desiderio, andune pura libertà. Il mio lontano è qui, io a te, o che il silenzio annuncio di domenica, a te, a te. Il mio lontano è qui, io a te, a te. Il mio lontano è qui, io a te. Il mio lontano è qui, io a te. Il mio lontano è qui.